Dobbiamo fare salame con la cipolla, allora bisogna avere la polenta, la tipica polenta friulana. Ogni giorno erano le polente sulle tavole. Mi piace, la polenta è buona con tutto, sai, con i sughi, con il formaggio, con il salame. Che bello vedere il fuoco, sulla cucina così a fuoco viene tutto più buono. E qui va tanta cipolla, ma a me piace tanto la cipolla, nei sughi. Adopero sempre la cipolla bianca io. Poi buttiamo due gocce di aceto e dopo si aggiunge il salame. La facciamo venire rosolata bene. Aceto di vino, vedi che colore che ha, ha un altro sapore questo qua. Adesso mettiamo una puntina di farina. Come abbiamo fatto una vita, sempre noi lavorare, sai, per farti qualcosa. Sei attaccato alla terra. Una volta si mangiava, pensa tu, la galina tutta intiera, eravamo in tanti, ma tutta nel brodo. E che brodo che era. Adesso parlano solo di colesterolo e di grasso e allora non puoi mangiare galina. Erano venuti, sai, bambini di scuola qui, degli elementari, a fare una visita di Udine, no? Sai che non avevano mai visto certone le galine che avevamo in quella volta, le mucche. Buona roba, buona roba. Intanto prepariamo il salame. Questo qua forse è un po' asciutto. Invece deve essere fresco, sai, di pochi giorni. Erano piatti poveri questi qui. Cosa credi? Mangiavano una fettina a testa, sai, mica due. O frittate, o salame così con l'aceto, o tanta verdura. Adesso il salame lo passo qua in padella e lo scotto. E poi lo aggiungo alla cipolla, là. Alla cipolla nell'altra padella. Non lo faccio scaldare tanto perché diventa duro. Va fuori tutto il grasso, poi rimane troppo insipido, sai, troppo asciutto. E adesso lo facciamo evaporare. Non rimane, sai, tanto forte il sapore di aceto. Adesso amalgamiamo la cipolla con il salame. Sì, insomma, non è venuto male come bellezza. La ricetta sua, la morte sua di questo salame sarebbe così, sarebbe così. E una volta si tagliava con lo spago. Adesso usano a fare la polenta tenera tenera, che la prendi su con il cucchiaio. Invece una volta la facevano dura, tre volte più di questa. Salame con la cipolla, con l'aceto e la cipolla. Tipica pietanza friulana. Buona salame. Molto. Al fine la cipolla dolce, dolce, dolcisce, cotta perfettamente. E' da ridere avere salame qua con la cipolla e non avere da bere. Prendi un rosso, quello che vuoi. Cici. Al friuli. Al friuli. Che buono. Avevo sete. Sono rossa. Sono rossa, no? No, no, no. No, no, no. No, no. No, no. Grazie a tutti